musica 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 chi è? oh Michele scendi ha comprato un pallone un pallone musica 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 Stessa gente che viene dentro, consuma, poi va, non lo so Che faccio qui, esco un po' E vedo i fari dell'auto che mi guardano e sembrano chiedermi chi cerchiamo noi Gli anni d'oro del grande real, gli anni di api dei sedi van mal Gli anni delle immesse compagnie, gli anni in motorino sempre in due Gli anni di che belli erano i film, gli anni dei Roy Rogers come Gis Gli anni di qualsiasi cosa fai, gli anni del tranquillo si anguino Rafa, ma che stai facendo? Marga, che stai facendo? Tenga 30 anni, ma anche lì, 30 anni E beh? E beh, Marga, ormai si tirano le somme, è andata Ma no, dai, 30 anni è una bellissima cosa, è un bel traguardo E noi facciamo una festa Sì, Rafa, facciamo una festa, bravo Ma che festa, Marga lì? Sì, facciamolo, facciamolo E noi chiamiamo DJ7 e musica live Bravo, facciamolo, facciamolo E free bar e buffet Qualcosa da mangiare, qualcosa da bere, sì, facciamolo Squino di lusso e droga Magari quello no, però una bella festa con tutti i tuoi amici E ci mascheriamo Ci mascheriamo E il super stando se lo posso portare? Rafa, ma c'hai 30 anni Dai, andiamo Ti porto via con me In questa notte fantastica Ti porto via con me Ti porto via con me Ti porto via con me Poi, ti porto via con me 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 E' una casa, mi'n'è. Mi piacciono di la chiave